Riunioni quotidiane del Comitato Ordine e Sicurezza Pubblica. Tutti i giorni alle 9:30 a Palazzo dei Rettori si incontrano i vertici delle forze dell'ordine, il presidente della provincia, a Campione i sindaci, il direttore generale dell'ULSS Dolomiti. Ma l'incontro vis-à-vis è destinato a durare ancora poco. È intenzione del prefetto collegarsi con i componenti del comitato in videoconferenza. Stiamo organizzando e stiamo ovviamente lavorando su due fronti. Uno è quello a cui teniamo moltissimo, che è quello della prevenzione e dell'informazione. È in capo al prefetto il compito di far eseguire le disposizioni del DPCM del 9 marzo scorso, che ha esteso le restrizioni a tutto il territorio italiano. Stiamo anche chiedendo a tutti gli uffici pubblici della provincia e ai sindaci della provincia di comunicarci, di darci assicurazione sull'attuazione delle misure. Stanno arrivando le risposte. Il Comitato svolge azioni di monitoraggio sull'attuazione delle regole previste dalla norma e sull'attività da svolgere sul territorio. Le regole devono essere metabolizzate, ma i bellunesi si stanno comportando bene, dice il prefetto. Questo lo desumo sia dal fatto che appunto non abbiamo avuto riscontri negativi nell'attività di controllo, ma lo desumo anche dalle domande che ci vengono formulate, che lasciano intendere il desiderio di comportarsi secondo le regole. Il messaggio ai bellunesi è quello di rispettare le regole igieniche e di evitare le aggregazioni, in senso assoluto di evitare il contatto con l'altro e stare il più possibile a casa.